Musica Che belle dal borlo queste Quindi c'è anche il cambello C'è una mano a Matteo Perché è una mano a Matteo Che ti serve? Eh perché c'è il consigliato Giacomo dove c'è la via Un consigliato dove c'è la via Che non c'è la navide E' una navide No, non puo' verrà qua e dirà Il cavo Io devo parlare con me Che stronzo Dai vai Certo Vai stappare un'altra Ciao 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 Siamo qui stasera Se avete il tavolino Una gamba corta E' più corta delle altre Comprate un cd di cialicinella Che tutte e quattro le gambe sono in ascia Compratene quattro di cd di cialicinella Che ghiglia È quello che 야 Non è presente Det昨 Bel Bello da cd di Il nostro Il nostro E' questa Il nostro Il nostro Grazie a tutti.